Frank, si preparano Daniele e Frank Capitano! Saluto Aquile! Intelligo! Intelligo! Ult gradem! Best! Ult a! Inavidabile! Dai Capitano! Fallo! Due, due! Devi fare due di seguito! Portane due Cap! Portane due Capitano! Portane due Capitano! Non è armatura! È dito, non è armatura! Paolo! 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 bravo bravo allora per 13 a 5 vince Roberto